In questi ultimi 20 anni Berlusconi ha dimostrato che ha saputo fare di più e meglio di Craxi. Craxi se n'è andato latitante e ha fatto credere che è andato in esilio. C'è una bella differenza. Lui ha fatto di più, ha scelto la terza via, non è andato né dalla procura a dare giustificazione del proprio operato, né ha fatto il latitante, è andato in Parlamento per farsi le leggi che gli servivano per non farsi processare. Ora è arrivata la resa dei conti e dovrà assumersi le proprie responsabilità. Io da cittadino italiano vorrei lasciare Berlusconi al suo destino e vorrei un governo che si occupasse finalmente degli italiani. Ricci, poi arrivo da lei. Vediamo. Io credo che in questa legge elettorale in Parlamento ci siano finiti parecchi scilipoti e parecchie razze. Quindi era possibile. E quindi è più che possibile. Detto questo, però vorrei invitare a una riflessione, prendendo spunto da quel che hanno detto gli stessi parlamentari ministri del PDL. Hanno detto tutto il male possibile rispetto a chi ha deciso il voto palese, dicendo che si viola la libertà di coscienza. Ora vi invito a riflettere. La libertà di coscienza è la cosa più importante che ci sia, ma intanto ha un senso in quanto hai il coraggio delle tue azioni. Tu sei libero di cosciente, quindi il fatto che voti palesi ti deve inorgoglire, non ti devi nascondere dietro il voto segreto, perché allora non sei libero di coscienza. Perché se veramente credi in quel che fai e che la tua coscienza la vuoi così far vedere, benedetto il Signore, io sono orgoglioso di poter dire devi andare a casa, non che lo devo dire nascosto senza farmi vedere, che cazzo di libertà di coscienza? Allora, voglio... Io però, permettimi di fare un po' il difensore di ufficio delle istituzioni in quanto tali. Questa idea che, siccome uno fa politica, per questo è un delinquente, senza distinguere da persona a persona, da casa a casa, non mi sta bene. Non mi stava bene nella Prima Repubblica, non mi sta bene nella Seconda. Nella Prima Repubblica, io ne ho presi 3.000, quindi so che ci stavo nella Prima Repubblica. Ci stavano gente che mangiavano un sacco di soldi e c'era gente che moriva ammazzata per servire il paese. Capito? Non c'era solo Salvo Lima, c'erano anche altre persone che hanno dato la vita, a cominciare da Moro, a cominciare da tanti altri. Stabilito questo, anche in questa seconda, mentre stiamo parlando, qui, lascia stare, io sono andato sul trattore, con la mia Italia dei Valori, tornerò portando giovani e non portando più decrepiti quelli che ho fatto, gli errori che ho fatto la seconda volta. Però vi faccio vedere qua, mi permette di prendere il tuo posto. Perché quando sento questi politici, ne abbiamo tre ragazzi che mi sembra che rappresentano, ognuno nel suo giro, tre belle figure di politici. No, dice la taverna, Ricci e la cosa. Sì. No, perché Peter diceva io non sono politico. No, sono tre. E non sono neanche un ragazzo. Sono tre persone che rappresentano il segno del cambiamento. Allora, non è vero che bisogna fare di tutta erba un fascio. Io posso non condividere le sue idee, ma non mi permetterei in alcun modo di trattarlo come ho trattato Berlusconi. Se ho trattato Berlusconi così, non è perché è del PDL, perché ha PDLato. Ha capito? Allora, quanto ci costano